meraviglia. Per cominciare, un sorriso, uno sguardo, un abbraccio. La meraviglia per ciò che ci circonda. Il cielo stellato scaldato dalle parole della luna. I segreti portati dal vento del nord. Gli amori narrati dal vento del sud. Un battito di ali, il respiro della foresta. I racconti ancestrali che le montagne custodiscono. Il reticolo umano popolato da miliardi di individui. Volti, pensieri, lacrime, sospiri. Hai ascoltato la nebbia? Vi odo mille idiomi, vi sento l'umanità tutta, specchio del mondo, quel piccolo lago striato di ghiacci in attesa di raggi estivi. Ecco, sospesi lungo il fiume, ha parlato la marea incalzante, brusio continuo, non ti fermare, veloce, corri, travolgi i ricordi del mondo. Li ho catturati, sai, una volta, e mi sono dissolto. Esatto, dissolto. Neve al sole? Acqua che diventa vapore? No. Ora sono tutto e tutti. Sono tundra e savana, vento e calma. Respiro come fa l'Amazzonia. Mi altero come l'Atlantico in tempesta. Corro come i newyorkesi a Manhattan. Rifletto come i mongoli nella steppa. Aspetto il tè. Eccomi in Giappone. Sono una cascata dell'Africa. Mi dimeno come tifone nel Pacifico. Dormo, non svegliatemi. Il sole del nord mi ha baciato. Non te ne andare. Il cammino è lungo, sai. Lo insegna l'Antartide. Guardala, dama bianca posata sulla roccia e le sirene sull'iceberg blu, rosa, turchese. Io le ho viste, in sogno, ballando lungo scogliere infinite, volando su pianeti lontani, tuffandomi in cascate parlanti, suonando petali di dalia, vestendomi di edere e viti, mangiando mirtilli, scrivendo su lastre di ardesia consegnate agli abissi. Ecco, svanisco di nuovo. Guardati intorno. Sono io.